Tu guarda la madonna che casino! La rimontavo a pezzi dopo! Aspetta si entra al vecchio adesso! C'è da lunga questa politica! Ma secondo me ti porto tutti i secchi di vernice, c'è il bianco E se non pare E mi ha fatto tutto! Tu guardi il bianco? Cazzito salame! Mannaggia San Giuseppe la rimontavo tutti! Mancano fuori! Manco sotto! No! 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 Lo dentro ci andiamo about it! Allora ci andiamo in vai? No, no! No, non ci andiamo in vai! Tu poivali? Oh, venga amore! 2 Vallo, vallo! ma quello lo vorreste fare aspetta se si aiuto io ho fatto bellissimo ecco il vostro aiutante perfetto panceria questa qui dentro disegna anche qui e poi do a calcare una tetta e poi ci vediamo un po' Grazie.